Siamo comunque spessissimo allettati da certe cose che si trovano nei negozi. Adesso ci sono dei negozi straordinari che hanno le vetrine piene, assolutamente ricolme di cose eterogenee, magnifiche. Solo che non si capisce che cosa vendono. Si vede che è un nuovo modo di commerciare, cioè non si deve capire che cosa vendi. Infatti una volta sono entrato in un negozio e dico: guardi, mi interesserebbero quegli stivali. Dice: noi vendiamo tavolini. Guardi, scusi, non volevo disturbare. E poi è curioso quando tu vai, per esempio, a comprare, non so, un paio di pantaloni, entri in un negozio d'abbigliamento, senti una musica fortissima che di solito fa... E ci stanno le commesse, che sono 4-5 ragazze, che ballano di per conto loro, no, da sole, che non te se filano per niente, no. Tu, per ordinare un paio di pantaloni, ti devi accodare a una di queste, no? Prendi il pasto suo, ti intoni con la musica, e ordini i pantaloni al volo, no? Lei prende i pantaloni al volo, te li dà, tiè, eccoli qua, vatteli a misura. Adesso gli dici, trovi una scusa, scusi, guardi, prendo queste scarpe a fiducia, mi sono ricordato che un appuntamento è importantissimo, per cortesia mi dia queste, ma non benissimo queste, non discutiamo, se voglio queste, voglio queste, se voglio queste, mi dia queste, no? Poi il giorno dopo gliele porti, da qui la famosa barzelletta, scusi, guardi, mi vanno strette, dice, ma ha provato con la linguetta de fuori, mi vanno strette lo stesso. Dunque, questa sera io ho impostato un po' l'intervista che ho fatto. Stanno ancora ridendo tutti qua, eh? Sei stato bravissimo, eh? Franco, ed è tratto da Mazza Bubù. Vi ricordate quando fece il personaggio di Dracula? Ecco, tu, scusami, hai la faccia da Dracula, non ti offendere, eh? Ma però quando sei truccato, con gli occhi bistrati, che gli allungano i denti, tu sei... Dracula, non c'è niente da fare. Questo per me è il suo capolavoro. Non so se ti ricordi, se lo hai visto, perciò tu guardalo e vedrai che cosa ti combina. Ecco, signore e signori, guardate, veramente un pezzo d'archivio. Ecco, lo terremo per sempre questo pezzo. Da obitorio. Ecco, da obitorio. Va, va, baciami vicina sulla bocca piccolina con sti denti che c'ho qua, un bacio mio t'asciuga la città. Brava gente, buonasera. Oh, scusate la dentiera. Senza paura e senza macula, io sono il conte Dracula, succhione, dentone, Danton, Pompadour, il nemico numero uno della Croce Rossa, perché dove passo io non lascio goccia. Lena, questa sera sono in vena. Lollo, fatti prendere per il collo. Dice: sei pallido e c'hai le occhiaie, e te vorrei vedere a te a morire tutte le mattine, a rialzarsi tutte le sere. E poi con queste donne di adesso che fanno tutte la dieta, e mica c'è tanto da succhiare. Ieri sera me n'è capitata una così secca che mi sono commossa e io ho fatto una trasfusione. Son fatale, sono bello, mi sbrilluccica la testa, sulle spalle ho il pipistrello e la notte è la mia festa. E che a me m'ha rovinato il cinema. Prima ero solo, là, nel mio castello tenebroso in Transilvania, succhiavo quando me pareva, ero un signore. Ma invece mi tocca ad aspettare il sciac. Ieri, fatte conto, il regista mi ha detto: buona la prima! Capirai, avevo appena fatto un assaggetto. E così sono rimasto con la fame, tanto che sono dovuto andare all'osteria. Mi sono fatto una fiorentina. Ma non a bistecca, naturista. Questo mondo è in decadenza, il patrizio non c'è più, e mi tocca fare senza del pregiato sangue blu. Così
me ne concedo un bicchierino ogni tanto, finché campa una contessa amica mia. E che questi miei imitatori cinematografici sono così plebei, questi Dracula di Cinecittà. L'altro giorno ho visto un tale, succhiava sangue de maiale. Mamma mia, ma come faccio a ridurmi al sanguinaccio? Ogni tanto, per dimenticare, mi ubriaco. Coi dentoni faccio due forellini sul collo del fiasco e succhio. Rosso si capisce. Ma forse sarebbe meglio buttarsi in politica. Negli ambienti più piccini già ci stanno i draculini. Fra stipendi e bustarelle si può bere a crepapelle. Questa nostra capitale può nutrirci, non c'è male. Fuori le zanne, fratelli, e ricordatevi che Roma...